Allora, da Padova ora ci occupiamo di un altro tema. Ringrazio, vi presento gli ospiti che ci hanno raggiunto in studio, sono i primi ospiti che ci hanno raggiunto. Parto da Gabriele Zampieri, Coes Veneto, lei è presidente regionale. Buongiorno Gabriele, Sì, buongiorno. grazie per essere con noi. Poi abbiamo Cristian De Fusco che è vicepresidente regionale. Si tratta dell'associazione che riunisce i conducenti che si occupano di emergenza sanitaria. Gabriele, allora noi vi abbiamo invitato perché di recente ci siamo occupati della notizia della tragica morte di Adriano Canzian, che è mancato mentre stava attraversando le strisce pedonali, probabilmente cercando di salvare la cagnolina che deve essergli scappata dalle mani, ed è stato purtroppo travolto da un'ambulanza che era, lo ricordo, in servizio di emergenza. E dunque per il codice della strada, lo abbiamo anche ripetuto nel nostro servizio, l'articolo 177, un'ambulanza quando è in servizio di emergenza, quindi a sirene spieganti con i lampeggianti, in qualche modo è esonerata dal rispetto, insomma, del codice della strada, perché appunto sta lavorando. Queste le immagini che hanno fatto il giro, come dire, anche dei quotidiani nazionali, perché Adriano Canziana stava portando a spasso i suoi cagnolini, uno è stato travolto, l'altro invece sopravvissuto è rimasto a vegliarlo fino all'arrivo dei soccorsi, ed è stata insomma un'immagine che davvero ha colpito tutti. Ieri si sono tenuti a San Vendemiano i funerali di Canzian, ma noi vogliamo fare un po' un passo indietro e torno da lei, Gabriele, per raccontare un po' della vostra figura, quella di autisti soccorritori. Tra l'altro voi avete convocato un convegno fissato per il 30 di marzo, questa è la locandina Villafranca di Verona. Sai gestire un mezzo di soccorso e all'interno, oltre alle vostre voci, ci sono proprio quelli di tecnici specializzati, autisti di ambulanza, degli psicologi, psicoterapeuti, quindi insomma un parterre ben nutrito. Perché? Perché per fare un lavoro come il vostro c'è bisogno, e immagino che l'autista alla guida dell'ambulanza che purtroppo ha travolto Canzian sia seguito oggi da uno psicologo, insomma, perché è molto difficile mentre si lavora cercando di salvare delle vite poi trovarsi ad affrontare anche insomma, una notizia di questo tipo. Gabriele, come lavorate? Intanto lei ha sentito della notizia del suo collega. Sì, noi abbiamo sentito la notizia del nostro collega, adesso gli daremo del supporto con dei professionisti e sicuramente c'è a volte la fatalità sul nostro lavoro, perché questo collega, da quello che lo so, perché io non lo conosco personalmente, però è un collega con più di 30 anni di servizio. Stava svolgendo un servizio di emergenza che trasportava un paziente da una rianimazione a un'altra rianimazione di un altro ospedale più grosso e niente, a volte bisogna dire la verità, noi siamo preparati, facciamo corsi, però a volte c'è proprio la fatalità sulla strada. Anche perché voi quando lavorate, appunto, lavorate in servizio di emergenza e dunque l'ambulanza corre, voi siete preparati, avete fatto dei corsi per una guida specializzata, ma ovviamente quello che accade attorno a voi è imprevedibile quando vi muovete in mezzo al traffico, piuttosto che in situazioni come questa in cui probabilmente il signor Canzian ha impegnato la strada così in maniera improvvisa proprio per andare a prendere il proprio cagnolino. Quante volte gli imprevisti vanno ad impattare sul vostro lavoro? Tantissime, perché gli incidenti purtroppo ci sono sempre stati, dopo si sente quello locale, diciamo, di casa propria, però noi come COES a livello nazionale abbiamo un osservatorio sugli incidenti. Ce ne sono tantissimi, solo che adesso stanno aumentando, da fine novembre sono aumentati di parecchio. Forse il fatto che la medicina territoriale non è più quanto prima, quindi la gente si affida al numero di emergenza 118. Noi siamo sempre quei mezzi sul territorio, però il nostro lavoro sinceramente sta aumentando tanto. Cioè ci stiamo veramente muovendo con tantissimi servizi in più del normale. Quindi lei ci sta raccontando che poiché magari le persone non trovano come dire, un presidio sul territorio, spesso ricorrono al 118 e quindi voi state lavorando di più. Sì, affermativo. Non trovando risposte dalla medicina territoriale, se giustamente uno ha bisogno dice chiamo il 118, però quindi le emergenze
Sono tante, in più si aggrava il fattore che tanti usano questo numero a volte anche impropriamente, quindi noi stiamo aumentando di tantissimo i nostri servizi. Quindi voi le vedete, insomma, le chiamate, come dire, non urgenti, non necessarie, le vedete? Sì, le vedi perché quando si arriva sul posto, adesso noi per dire io e il mio vicepresidente Cristian De Fusco siamo tutti e due dipendenti di aziende pubbliche, quindi viaggiamo con infermiere e quando c'è necessità di medico. Però giustamente se la gente non ha diciamo, un risvolto dalla medicina del territorio chiama il 118. Questo purtroppo sta accadendo al giorno d'oggi. Senta, ma come è inquadrata la figura dell'autista soccorritore? Cioè che tutele anche avete, insomma, quando accadono incidenti di questo tipo? Noi sappiamo che è stata aperta un'indagine per omicidio stradale, ma in generale, no? Visto che lei ci raccontava che alcuni di voi sono dipendenti da aziende pubbliche, altri invece sono dipendenti di cooperative, che tutele avete come autisti soccorritori, visto che appunto vi ritrovate ad operare in contesti spesso difficili e insomma, le ambulanze devono correre sulle strade? Sì, diciamo che noi siamo una figura che opera in equipe tutti i giorni con medici e infermieri, però attualmente non abbiamo un riconoscimento a livello nazionale della nostra figura. Ad esempio l'infermiere ha un percorso di 3 anni di infermieristica, il medico ha un percorso di medicina universitario di 5 anni più la specialità. Noi adesso per partecipare ai concorsi pubblici noi dobbiamo avere 5 anni da dipendenti di una cooperativa o di un'associazione che ha dipendenti e con quello possiamo accedere ai concorsi pubblici, però non abbiamo un percorso formativo. Quello che noi chiediamo infatti è di arrivare ad avere un percorso formativo con una scuola come l'infermiere, come il medico che ha un periodo di ore di tirocinio e che viene affiancato da diciamo, colleghi più vecchi che sanno fare il mestiere e lo possono insegnare, perché questo lavoro non si può sempre improvvisare. Chi sono i vostri interlocutori adesso per far arrivare questo messaggio? Sicuramente i nostri interlocutori sono La diciamo, regione o siamo a livelli più alti, a livello nazionale? Diciamo che la figura va proprio riconosciuta a livello nazionale, cioè proprio noi, la nostra figura, ci siamo, ma attualmente siamo fantasmi. Infatti noi siamo assunti come operatori tecnici, non abbiamo proprio un contratto, cioè non abbiamo... Quindi nel vostro contratto voi siete degli operatori tecnici, come potrebbe essere qualsiasi altro... Come potrebbe essere un semplice operaio dell'ULSS che fa manutenzione. Immagino quindi con gli stessi stipendi. Dopo gli stipendi, adesso non li so, quello dell'operatore tecnico che segue, però presumo di sì, l'inquadramento è quello, diciamo, perché noi non abbiamo proprio una classificazione, cioè non abbiamo un riconoscimento, la nostra figura non è riconosciuta. Da qui anche un po' l'importanza, no, di questo convegno che avete convocato il 30 di marzo per provare anche a divulgare, no, tutte le problematiche e far acquisire anche consapevolezza a chi scegliesse di avvicinarsi a questo tipo di percorso. Cristian, entriamo un po' in ambulanza con voi, ci racconti un po' le problematiche, le difficoltà che incontrate tutti i giorni nel vostro lavoro? Allora, le difficoltà sono tante. In primis, ogni volta che comunque un mezzo di soccorso deve arrivare sul target, quindi sul luogo dell'evento, specie se poi con l'attivazione dei dispositivi acustici e luminosi, è un rischio. È un rischio perché c'è il pedone, c'è l'utente della strada un po' spericolato, passatemi il termine. Ecco, diciamo c'è anche un po' poca educazione, ma questo non vuol dire che l'autista soccorritore deve essere uno spericolato anche lui. Nel senso, noi è vero che siamo esonerati dal codice della strada, possiamo passare sì con il rosso, però sempre con prudenza, diligenza, quantomeno interpretare ciò che succede sulla strada, la prevedibilità di un evento rischioso. Ecco, sono tante, diciamo, le dinamiche. Questo per quanto riguarda la strada. Poi comunque ci sono anche dei rischi anche sul luogo dell'evento, che potrebbe essere un evento
persona pericolosa, ecco. Sono tante dinamiche che in merito alla figura dell'autista soccorritore, che uno non è riconosciuta, rimaniamo comunque dei fantasmi. Ci siamo, ma siamo dei fantasmi. Anche qui non avete tutele in effetti, no? Non avevamo immaginato, pensato alla possibilità che voi vi possiate trovare anche in una situazione pericolosa, magari con soggetti... Allora, in caso in cui di interventi dove c'è problema di ordine pubblico, ovviamente il supporto da parte delle forze dell'ordine, che siano carabinieri o polizia di Stato, c'è sempre, anche perché l'autista soccorritore o comunque il soccorritore, che sia un'ambulanza di volontari o comunque di professionisti, se la scena non è sicura, ovviamente noi non possiamo intervenire, perché il soccorritore che viene soccorso non è, diciamo, una cosa carina. Ecco, comunque si tutela lì per lì durante l'intervento. Ovviamente anche facendo riferimento all'incidente che c'è stato recentemente, siamo sicuri che l'azienda per cui lavora il collega avrà attivato un percorso tramite uno psicologo per supportare, ecco, il collega. Ovviamente noi siamo vicini dal punto di vista morale, siamo vicini anche ai familiari della persona coinvolta, perché comunque c'è sempre una vittima della strada, certo, che a noi non fa piacere, ecco. Parlavamo del sostegno psicologico, sì. Al convegno ci sarà anche uno psicologo, uno psicoterapeuta. Viene sempre garantito, a chi come voi opera in situazioni difficili, a volte anche in contesti come dire, mortali. C'è questo sostegno ed è garantito dall'azienda sanitaria per cui lavorate o ve ne dovete, come dire, occupare anche privatamente? No, l'associazione lo fornisce? Allora, per quanto riguarda le aziende pubbliche, sicuramente c'è uno psicologo comunque interno che supporta, ma non solo gli autisti soccorritori, ma anche medici, infermieri, perché comunque il trauma post-intervento, post-evento è significativo, ecco. Per quanto riguarda poi le altre associazioni, penso di sì, ecco, non sono informato in merito. Basiamoci sul fatto che in Italia abbiamo 20 modelli organizzativi diversi, quindi significa che ogni regione si gestisce in maniera propria, ecco, autonoma. Quindi delle volte anche tra provincia e provincia le cose sono differenti. Per quanto riguarda la realtà che comunque conosciamo noi, sappiamo che le aziende sanitarie locali hanno questo supporto psicologico per gli operatori. Gabriele ce la raccontava questa cosa dietro le quinte, ovvero non tutte le ambulanze hanno le cose posizionate allo stesso modo, non tutti i protocolli sono uguali, quindi anche tra provincia e provincia, tra azienda sanitaria e azienda sanitaria, voi autisti soccorritori vi ritrovate ad avere a che fare con situazioni differenti. Corretto? Sì, è vero, perché ora alla fine viene demandato da Stato a Regione e quindi ogni regione è divisa, diciamo, in varie centrali operative che si fanno i propri protocolli, giustamente o non giustamente, però il discorso è che abbiamo protocolli diversi a 20-30 km di distanza di realtà, cioè non è come magari il pompiere, che il vigile del fuoco, che fa una scuola a Roma di 6 mesi e viene formato in tutta Italia. Noi abbiamo vari percorsi, per questo che vorremmo che il nostro riconoscimento ci venisse dato per creare una formazione a livello nazionale. Come diceva prima il mio collega, noi abbiamo l'articolo 177, però tipo nei Paesi Bassi il discorso del limite ai mezzi di emergenza possono sforare di 40 km sopra il limite, cioè tipo i 50 possono sforare di 40 km per essere dentro nella legge. Da noi questo qua non c'è, cioè non abbiamo delle linee guida specifiche e noi vorremmo unificare tutta l'Italia, arrivare a questo, cioè avere delle linee nazionali e formazione, perché noi puntiamo tutto sulla formazione, perché la formazione può arrivare a decretare la sicurezza dell'operatore, che sia volontario, che sia dipendente pubblico, che sia dipendente da una cooperativa, ma arrivare a dire ok, benissimo, c'è una formazione che ti dà un sapere e quindi sei preparato per quello che ti succede tutti i giorni sul mondo del lavoro, anche perché i nostri casi tutti i giorni cambiano, c'è il arresto cardiaco, c'è il trauma della strada, c'è il trauma della signora che cade, però sono, diciamo, patologie uguali, però ogni intervento è a sé, cioè non sono mai uguali uno dall'altro. Se lo ricorda il periodo del Covid? Sì, il periodo del Covid. È possibile dimenticarlo? No, quello penso che
per noi, diciamo, operatori tecnici e i nostri colleghi sanitari sarà una cosa che resterà indelebile. Quando li chiamavano angeli, vi siete sentiti presi in causa oppure no? Guardi, personalmente, questo parlo proprio a livello mio, non mi è mai toccato perché io ho fatto una mia scelta. Questa professione l'ho inseguita perché mi piaceva e l'ho proprio, ripeto, seguita e non mi sento un angelo perché ora della fine è una professione, come il militare che sceglie di fare quel lavoro per andare in zone di guerra, come l'agente di polizia, come il carabiniere e il vigile del fuoco. Senta, ma è una professione, perché noi lo stiamo raccontando, no? Ci sono delle professioni che nessuno vuole più fare, no? Che in qualche modo stanno andando in crisi. Possiamo dire la stessa cosa anche di questa professione? Prima lei, Gabriele, ci raccontava che ci sono sempre più persone che chiedono l'intervento del 118 anche quando questo non è necessario. Allora forse servono più autisti. Ci sono? Allora, in realtà sì e no. Il problema dell'autista soccorritore è che purtroppo al momento attuale ha una barriera di 5 anni di esperienza, nel senso che se io voglio lavorare per un ente pubblico, una USL per esempio, devo avere 5 anni di esperienza stipendiato, per intenderci. Poi ovviamente l'autista soccorritore può essere assunto anche in un'associazione di volontariato, una cooperativa, però ecco, per quanto riguarda le aziende pubbliche sì, c'è carenza, ma solo perché c'è questa barriera qui. Okay? E comunque ci sono anche colleghi che lavorano a partita IVA, in base al contesto poi comunque cambia. Autisti no, secondo me non è che mancano, è la richiesta che è aumentata. Ovviamente facendo riferimento anche al discorso di prima, più chiamate ci sono, più c'è il tasso di rischio che comunque si faccia un incidente, specie se poi si va con dispositivi acustici e luminosi, quindi con lampeggianti e sirene. Ecco, quindi attualmente gli autisti ci sono e non ci sono, dipende come viene utilizzato il sistema di emergenza-urgenza, quello sì. Era interessante quando lei accennava al fatto che non sempre vi sentite rispettati dagli altri automobilisti, no? Quando correte sulle strade, è così? Allora, fino a un certo punto non è detto che tutti gli automobilisti non rispettano l'arrivo dell'ambulanza. Secondo me è scattato un meccanismo che, talmente che ci siamo abituati al suono della sirena, vabbè tanto arriva l'ambulanza, mi sposterò appena posso. Diciamo che bisogna essere anche noi un po' anche lo stress del lavoro, cerchiamo di essere il più veloci possibile, ovviamente andando sempre in sicurezza, però noi chiediamo una maggiore collaborazione, però ovviamente l'autista soccorritore deve sempre guidare in sicurezza e mai mettere in rischio e pericolo se stesso, l'equipaggio, ma anche gli altri utenti della strada. Sì. Questa è una regola fondamentale per chi poi vuole intraprendere questo mestiere o comunque chi vuole interfacciarsi poi nel mondo del volontariato, perché comunque ci sono anche nel mondo del volontariato che guidano le ambulanze o comunque fanno i soccorritori. Ecco. In merito anche poi al riconoscimento dell'autista soccorritore, volevo puntualizzare una cosa molto importante. Il riconoscimento non è solo importante per noi come professionisti, ma questo va a tutelare anche il personale volontario, perché se si viene a stilare un percorso formativo che è unico per tutti, va a toccare non solo il professionista, ma anche il volontario. Quindi a tutela del volontariato. Non è tutela solo nostra. No, chiaro. Quindi ecco, noi non siamo egoisti in merito, ma pensiamo anche al volontariato che è una risorsa fondamentale per il Paese. C'è sempre stato, è storico e quindi è importante anche tutelarlo. Però dare un riconoscimento all'autista soccorritore, perché non è possibile che sia un fantasma dopo tanti anni di istituzione del 118. Anche perché poi succedono incidenti come quello di Conegliano e un autista soccorritore rischia Sì. di andare a processo. È capitato che i suoi colleghi siano andati a processo per incidenti di questo tipo? È capitato, sì, nella storia dell'autista soccorritore è capitato di andare a processo, perché ancora della fine quando succede un incidente che può esserci una vittima, la procura che fa partire tutte le indagini del caso e a volte c'è stato anche il processo. E com'è andata? Ci sono state condanne perché purtroppo il nostro discorso è che l'articolo 177 del codice della strada ci dice che possiamo, tra virgolette, superare certi limiti, cioè possiamo fare certe manovre, però al momento che succede il patatrac è una responsabilità nostra perché ora della fine ci viene detto ma hai rispettato
la prudenza, sei stato diligente. Cioè, c'è un articolo, ma comunque ci sono dei limiti, non siete esonerati tout court. No. Non siete Per esonerati quello tout gli court. dicevo l'esempio dei Paesi Bassi che hanno, tipo gli ho fatto l'esempio del limite che possono andare sopra i 40 km/h del limite che c'è scritto in quella precisa tabella. Noi non ce l'abbiamo questo discorso qui. Ma mi sembra di capire che tante cose non avete, no? come categoria. Da qui il fatto che voi vi riunite in un'associazione, no? E che con questa associazione volete, come dire, con forza portare delle richieste anche a livello nazionale. Quindi il fatto di essere riconosciuti, il fatto di poter avere un contratto anche che vi identifichi e dei percorsi di formazione adeguati. Gabriele, è così? Sì, confermo, è così. Più che altro noi diciamo vogliamo un percorso proprio formativo, perché come diceva il mio collega Cristian, vogliamo tutelarci noi ma anche i volontari, cioè nel senso chi fa questa professione o dedica del tempo per fare questa professione deve essere tutelato avendo un percorso formativo. Cioè, adesso per dire una cosa, anche la semplice parrucchiera va a scuola per diventare parrucchiera. Noi montiamo in ambulanza e impariamo dai più vecchi e dalla situazione che viene fuori a ogni caso. Noi impariamo così. Allora, insomma, facciamo partire anche da questo tavolo, da questa diretta, in qualche modo un messaggio, anche per raccontare ai nostri telespettatori chi c'è dietro quel volante, chi c'è dentro quell'ambulanza, no? Provare anche un po' a raccontare che cosa c'è dietro, il lavoro che fate, le grandi fatiche e gli sforzi che fate per essere sempre all'altezza di poter soccorrere chi ha più bisogno. Quindi davvero grazie per averci messo la faccia, per essere venuti con noi qui in studio e per averci dedicato del tempo prezioso. Gabriele Zampieri, presidente regionale Coes Veneto, Cristian De Fusco, vicepresidente regionale. Grazie per essere stati in nostra compagnia. L'incontro, vuole ricordare la data? Dove siete? 30 marzo a Villafranca alle ore 12. Ecco, quindi chi volesse partecipare sapete che questo è l'appuntamento. Noi andiamo